A portato sul palco del Teatro Petrarca il proprio repertorio dedicato alle canzoni della grande guerra, il coro minimo bellunese. Si è trattato di uno degli eventi organizzati dal comune di Arezzo ed inserito nelle celebrazioni per la festa dell'unità nazionale, la giornata delle forze armate. Nella ricorrenza del centenario della fine della prima guerra mondiale, un progetto ed un'iniziativa che hanno rafforzato ulteriormente il rapporto tra Arezzo e Sappada, gemellate dal 4 novembre 2017. Il comune aretino nel 1917, infatti dopo la disfatta di Caporetto, ospitò in segno di fratellanza e solidarietà più di 600 abitanti di Sappada, che in tempo di guerra trovarono così protezione. Il concerto del coro è stato inframezzato da alcune letture di testi ispirati alla prima guerra mondiale da parte degli studenti del liceo Vittorio Colonna e della scuola media 4 novembre, che hanno riproposto testimonianze della profuganza Sappadina d'Arezzo. Grazie. Grazie.